grazie grazie 2023 scusa grazie 2022 quando sei soltanto avrei qualche fiolta ma ce l'hai fatta e ce l'ho fatta faticosamente ce l'ho fatta e ti ringrazio e poi che sei stato io come sei stato nel bene e nel male e io ho resistito un passo alla volta tutti i miei piccoli obiettivi sono stati grazie e domani nuovi obiettivi grazie perché amano grazie grazie grazie